тембре, волево перевіски, енесода і контрсенсо, звонила мотору дженто, берсо іл пап, авева он фіоре, та й капелі, джильда, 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 мобева пасіді гасела. Джильда, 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 фумандо, аланголо, делпа. Ricomincio il canto. Il ritorno scoppia di silenzi amici. Siamo troppo forti per la pacca sulla spalla, la storia resta imprigionata. Annuso il freddo dell'aria di quelle sere, libri sfogliati sui tavoli di legno, le mie contraddizioni eterne, coerenti, compiacenti, compiute. La soglia del non voglio, calpellinata da flutti di ideali, intrisi, infusi, indotti, cupole rilucenti, le tenere ragazze innamorate. E poi vi parlo della catena d'oro, ostaggio della mia vita, e poi ti guardo, ancora senza fretta di sapere, e ricomincio il canto, ancora con le mani nelle mani. Aveva un fiore tra i capelli, Gilda, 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 moveva passi di gazella, Gilda, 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 you
Progetto culturale La nostra isola, ideato da Bruno Mancini. Legge Antonio Mencarini. Bruno Mancini. Berenice e i suoi dilemmi.
uno spunto dalla tragedia Berenice di Jean-Baptiste Racine. M'attende stanotte il mio domani, mantice di fisarmonica regina, nella valera dove mi invito, ostico astante, a dare una misura alla mia sete. M'appare il riguardoso senso di memoria di lei l'altra bugiarda che andava in altalena, morbosa perversione sui miei perdoni inammissibili. M'accosta d'ingannatrice residuo lembo vagheggiato teorema di improbi sigilli, mortificante effimera dolcezza, divaricata sintesi, risucchio d'anime. M'oltraggia ludibrio inaccettabile, Polinice in pasto ai cani, ed io sarò d'Antigone nella sabbia. Modello la visione onirica e lascio Berenice ai suoi dilemmi. Non canto e non sorrido. Aspetto l'alba sveglio.